Telespettatori di Video Mediterraneo, rieccoci di nuovo insieme questa domenica per l'appuntamento di Penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai. Puntata numero 18, campionati abbondantemente finiti, c'è la bagarre dei playoff soprattutto per quanto riguarda il campionato di eccellenza, anche oggi comunque avremo modo di vedere alcuni servizi esterni e vogliamo fare anche un omaggio al Siracusa che come tutti sanno ha vinto il campionato di eccellenza già da qualche mese. Vado subito a salutare in postazione il nostro carissimo e straordinario Peppe Aragona che ritorna in puntata dopo una settimana doverosa di vacanza. Non proprio vacanza, altri impegni. Sappiamo. Notizie positive sotto questo punto di vista, tra eccellenza ed interregionale. Vediamo che le nostre squadre impegnate oggi è andato più che bene, non sveliamo niente perché tra poco chiaramente lo diremo anche grazie alla solita schermata. Vado subito invece a salutare il vincitore del campionato di prima categoria con la New Team Ragusa, mister Fabrizio Vacca. Ciao Fabrizio. Buonasera a tutti. Sei tornato, mancava un punto per la matematica, a questo punto il campionato poi l'avete vinta alla grande, avete perso pochissimo. Una partita sola, purtroppo l'ultimo. Però va bene, ci può anche stare perché il campionato è stato straordinario, direi super positivo. Super positivo sicuramente, al di là delle aspettative, è un campionato che da straordinario si è man mano trasformato in storico. In storico, certo. È la prima volta che raggiungete giustamente il campionato di promozione, no? È la prima volta che raggiungiamo il campionato di promozione, è la prima volta che viene battuto un alto record assoluto di vittorie consecutive in Sicilia. È stata sicuramente una stagione da incorniciare. Da incorniciare sicuramente. Benissimo. Accanto a Fabrizio abbiamo il manager sportivo Davide Santonocito. Ciao Davide. Ciao Ettore. Ben ritrovato. Tra l'altro tu sei ormai insomma con l'acqua alla gola, no, perché comunque l'organizzazione è perfetta. Con i capelli dritti sì, di un torneo importante giovanile che partirà dal 28 al 31. Tra qualche giorno. Il torneo Etna Sud lo abbiamo già annunciato la settimana scorsa, adesso ci darai qualche particolare perché so che parteciperanno squadre anche importanti della Sicilia e non solo della Sicilia. Sì, Sicilia e Calabria abbiamo, oserei dire, il meglio come giovanili dilettantisti di Sicilia e Calabria. Benissimo. E vedremo un po' come si svolgerà il tutto e soprattutto come sarà il meccanismo, no? Perché so che ci sono vari gironi, quindi categoria, se non sbaglio, giovanili? Allievi, sì. Bene. Allora, a questo punto parliamo subito con Peppe perché dobbiamo affrontare il campionato interregionale. Si fa per dire affrontare perché ormai lo sanno tutti, no? L'Acragas lo ha stravinto già da parecchie settimane e sta già disputando la pool scudetto. una pool scudetto cominciata nel migliore dei modi per la formazione di Peola, che pur non schierando in campo, diciamo, le prime linee, ma sarebbe riduttivo forse per chi sono già in vacanza secondo te gli altri? Ma erano là magari a guardare, ma è riduttivo per chi sta in panchina perché sono giocatori che sarebbero stati titolari almeno nell'80% delle formazioni di Serie D. Hanno stravinto oggi 4-1 contro la Lupa, una formazione laziale che ha vinto il proprio girone con 7 punti di vantaggio sulla Viterbese, segnando 72 gol in 34 partite, quindi è un'altra formazione che ha ucciso il proprio campionato così come ha fatto l'Acragas. Eppure nonostante le secondolinee in campo, 4-1 per la formazione del Gigante, per gli agrigentini, che cominciano così nel migliore dei modi questa appendice prettamente simbolica. Cosa diciamo. Succede se si vince il campionato della pool? Se si vince il campione interregionale, l'anno prossimo avranno lo scudetto. Ci sono soldi in più? Non so se c'è qualcosa di soldi in più, non penso. Non credo neanche. Ora giocheranno la prossima partita con un'altra nobile decaduta come la Fidelisandria. Importante, ha fatto la Serie B anche a grandi livelli. È stata in Serie B e quindi insomma andranno a giocare in Puglia all'ultima partita. Secondo me stanno già assaporando un po' il calcio che conta, no? Ad Agrigento. Diciamo che ad Agrigento stanno già lavorando per la prossima stagione. Domani ci sarà un incontro importantissimo a Palermo con l'Enel, perché devono stilare il contratto per l'illuminazione dell'Esseneto, assolutamente indispensabile per poter giocare, obbligatorio tra l'altro, assolutamente, per poter giocare in Lega Pro. E poi in settimana sono previsti un paio di incontri con sponsor davvero molto pesanti che potrebbero finanziare questo sogno dell'agrigentino di poter disputare un buon campionato. Sempre al solito discorso, Peppe, tu probabilmente me ne dai ragione, il fatto che se arrivano gli sponsor si può programmare un certo tipo di campionato. Forza, non c'è niente da fare. Non c'è nulla anche da perché fare. Ormai lo sanno tutti, no? Le amministrazioni comunali
insomma, hanno qualche problema e non certamente pensano ad elargirli. Tra l'altro ad Agrigento l'amministrazione comunale è uscente, Sì. Tra qualche giorno ci saranno le Ci elezioni. saranno le elezioni, Sappiamo sì. bene che il presidente dell'Agregas è impegnato in questa campagna elettorale, quindi magari ha altro per Ma tra la testa qualche in questo settimana ne momento. potremo sapere un po' di più di questo andazzo agrigentino. Non so se sei d'accordo. Sicuramente sì, sicuramente sì. Voglio sentire un po' il parere anche dei nostri ospiti, perché sull'Agrigento abbiamo detto fiumi e fiumi di parole, no? Però è anche vero che tutto questo nasce da una straordinaria programmazione. La New Team Ragusa, da quello che ho saputo, sta già programmando per la prossima stagione, ma non voglio parlare adesso della New Team perché avremo poi uno spazio proprio dedicato alla squadra ragusana. Voglio parlare dell'Agrigento Calcio, che sicuramente animerà comunque tutta una provincia, no? Perché una squadra tra i professionisti, io sono dell'idea, Trapani lo dimostra, alimenta comunque secondo me un bacino notevole anche. Agrigento adesso diventa la quarta realtà più importante professionistica della Sicilia. Ragusa sotto questo punto di vista piange, no? Ragusa sotto questo punto di vista piange, così come piange tutta la provincia. Qualche anno fa c'erano delle realtà importanti, come c'è stato il Vittoria in C1, come c'era il Ragusa di Mister Cassia, il Modica di qualche tempo fa. La provincia di Ragusa da questo punto di vista piange troppo. Piange un po' troppo. Ma Agrigento è sicuramente una piazza importante e il Gigante è una società importante che da parecchi anni programma e ottiene i risultati di una giusta e corretta programmazione. Perfetto. Davide, parliamo di management sportivo, tu insomma hai fatto tantissimi stage, hai studiato per fare questo mestiere. Però le società professionistiche sono sempre abbastanza poche nel territorio siciliano, quindi bisogna un po' vivacchiare anche nell'ambiente dilettantistico. Tu hai avuto anche qualche esperienza, ma non ne sei stato particolarmente colpito, hai sofferto. Infatti, come hai detto tu, io viaggio spesso proprio per evitare di continuare a soffrire. Stati Uniti, ultimamente anche la Dinamo Zagabria, stage, anche spesso sono impegnato anche in campo con dei club americani. Il fatto che l'Agregas arrivi in Serie C è per la Sicilia un momento importante. Palermo e Catania sicuramente sono già delle realtà consolidate, il Trapani da poco si è consolidato a un certo livello, il Messina non affronta un periodo difficile, quindi Agrigento aveva bisogno. Ben venga. Sì, perché può essere, come dicevi tu, come è stato anche Trapani, un rilancio per il territorio. Non dimentichiamoci che il territorio Agrigento non è che viva giù un periodo economico, non è che sia così, come dire, ottimo, quindi una squadra in Serie C, il calcio sappiamo quello che porta, infatti, sappiamo. Quindi noi ci auguriamo che risolvano quelle che sono insomma le problematiche, eccetera, eccetera. Certo. Perché comunque Agrigento in Serie C, come è stato Ragusa al suo tempo, è comunque... Aiuta moltissimo il Sì, territorio, sì, il bacino. assolutamente. Una nota che Sì. perché ho saputo che il vicepresidente ha dato le dimissioni dell'Agregat. Ci sono queste voci, Se è una voce vera o meno. Peccato perché insomma è adesso quasi il momento di organizzare, no? Si parla di problemi di natura familiare. Tra l'altro vi allora, aggiungo in che questo molto caso- spesso il fallimento è curiosità, ma qui quello di raccontare acqua calda, Sì. è la mancanza di un manager. Questo lo sappiamo, è come Purtroppo, lo sappiamo. quindi- Peppe, io ti volevo però chiedere una cosa particolare, un po' esula dal campionato di CND e di eccellenza che tu curi all'interno di Penalty, perché voglio fare un passo in avanti, Mario Cardone non me ne voglia, su Ragusa, perché proprio in questi giorni c'è stato questo incontro quasi ravvicinato da parte di Proto per la cordata che avrebbe dovuto rappresentare il rilancio di Ragusa. Tu che sei molto vicino anche all'amministrazione, ci dai qualche news Fermo più restando dettagliata? il mio scetticismo che sta alle stelle quando si tratta di imprenditori che da fuori vengono per chissà quale tipo di progetto e che chissà per Insomma, quale non te motivo. fidi proprio. No, assolutamente, anche perché negli ultimi anni, proprio qua, se vogliamo rimanere nel nostro orticello della provincia Sì. di Ragusa, ci sono stati degli esempi pessimi di imprenditori che arrivano da fuori. A Ragusa ne sanno qualcosa con la cordata Calabra, Campana, che sono arrivate e poi sono Bluff andate. totale. Bluff totale. A Modi che è arrivato Cundari da Lentini, doveva fare questo e quello ed è finita come tutti sappiamo. Insomma, mi fido poco. Proto è arrivato Sì. a Ragusa per un incontro con l'amministrazione comunale che lui ha reputato fondamentale per il proprio proseguo. Non capisco per quale motivo, visto infatti. che il comune non può dare soldi, quindi non so cosa si aspettasse. Comunque, a prescindere dalle motivazioni, è arrivato
non è stato ricevuto dal sindaco che aveva altri impegni istituzionali, ma dal vice sindaco, nonché assessore allo sport. Bene, il signor Proto si è alzato e se n'è andato. Un gesto, a mio giudizio, di grande maleducazione da parte di un uomo di sport come Proto, perché si è sentito sminuito per l'assenza del sindaco. Che gli ha dato fastidio. L'assenza del sindaco, lui stesso l'ha motivata con l'assenza del sindaco. Il sindaco non è che ha mandato l'ultima ruota del carro, ha mandato l'assessore al ramo, che quindi è il suo interlocutore principale, nonché il vice sindaco, il suo braccio destro. Quindi non capisco perché basta, è saltato tutto. È saltato tutto perché ora io non so se un progetto così ambizioso, almeno come era nelle intenzioni, può saltare per l'assenza del sindaco alla prima riunione conoscitiva. Guarda, vedremo nelle prossime settimane di saperne un po' di più, vedremo anche di saperne attraverso l'ufficio stampa dell'Atletico se mi sembra strano, ci sono delle altre verità che noi non conosciamo. Può essere, perché così mi sembra strano. Così che anche a per me mi sembra molto per un'assenza di un sindaco. Conosco il presidente Proto, mi sembra proprio molto strano questa sua rinuncia dopo pochi minuti. Che abbia sminuito la figura del vice sindaco di Ragusa credo sia un atto abbastanza grave. È vero. Va bene, allora... Tra l'altro si parla anche di fusione qua, possiamo parlare col mister. Non sono affari suoi, chiaramente, che lui si occupa del campo, però... Ma dobbiamo anticipare tutto? Vabbè, no, lasciamo a Mario. Lasciamo a Mario allora, sul progetto New Team Ragusa. Va bene, ci dobbiamo fermare, abbiamo il primo break pubblicitario e poi parleremo di eccellenza e abbiamo già i 2 risultati per quanto riguarda i playoff nazionali, appunto, sulle 2 squadre di eccellenza siciliana. A tra poco. Push to start, yeah, you know what it